Caronte, ed ecco verso noi verir per nave un vecchio bianco per antico pelo, gridando guai a voi, anime brave, non ispate mai vedere l'ocilio e vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne il caldo e il gelo, e tu che sei costi anima via partiti da cotesti che son morti, ma poi che vide ch'io che non mi pariva, disse per altra via, per altri porti, verrai a piaggia, non qui per passare più leve legno conviene che ti porti, e il duca lui disse, caron non ti crucciare, volsi così colà dove si pute ciò che si vuole, e più non ti mandare, quinci fur pure le lagnose gote al nocchier della livida parute che intorno agli occhi aveva di fiamme rote, ma quell'anime che era l'asse nude caggiare colore dibattendo i denti, ratto che intersere le parole crude, bestemmiando Dio e loro parenti, l'anima specie il luogo e il tempo insieme di loro semenze e di loro rinascimenti, poi si accorsero tutti quanti insieme, forte e piangendo sulla riva malvagia, che attende ciascun uomo che Dio non teme, caron demonio con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie batte col remo qualunque sadagia, come d'autunno si levano le foglie l'una presso all'altra infinché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie, similmente il malseme di Adamo giggitandosi di quel litio ad una duna per cenni come augelle per sorichiamo, così servanno su per l'onda brune avanti che sien di la discese anche di qua nuove scherze saduna.